Dove sono? Sono un nuovo bambio a te Alla C'è il flipper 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 Ciao bello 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 Sardegna Che cazzo stai facendo? Dove sono? Blimberla Vai blimberla Bocca non hai coraggio Te l'ho detto che si avvicinavano Dove sono? Qua ce l'ho davanti Guarda adesso escono Ci è che bello Che cazzo stai facendo? Avete paura di Toscano? Spariti Mi guarda per molti tempi